Musica Amore Dimmi amore Senti, ti devo chiedere una cosa Certo dimmi Ma è sicuro che la cura del ferro che mi ha dato il dottore è proprio questa? Sì amore, sì è proprio quella Continua, continua Continua? Sì sì, continua, continua Sto andando bene? Certo amore mio, certo Mi è venuto un piccolo dubbio No è proprio quella la cura La cura del ferro? Certo Ah, amore Occhio alle pieghe Sì amore, sì Bravo, bravo Le pieghe Grazie a tutti Grazie a tutti